i nostri avversari sperano sempre in un passo falso nostro per avere la speranza di, lo dicevo prima ai colleghi, questa speranza noi non la dobbiamo dare e dunque da martedì si pensa alla Lamezia, si pensa a fare il risultato e a mettere fieno in cascina a distanza dalla seconda in modo che così in modo da poter festeggiare questa benedetta promozione. Bisogna anche dar merito agli avversari. All'inizio diciamo che si parte da 0-0 e sono freschi, sono concentrati, sono attenti, dunque tutte queste cose poi alla lunga credo che vadano a scemare, no? Poi con tutto rispetto i nostri cambi danno qualità, freschezza, dunque questo ci aiuta tantissimo, però giocare qua da avversari è normale che ti dà quella carica, quell'importanza. Oggi ho visto gli avversari, soprattutto i giocatori più esperti, tra virgolette divertirsi, dunque si sono goduti il momento, loro non hanno nulla da perdere, dunque vengono qui e provano a volte anche delle giocate che probabilmente domenica prossima non faranno perché gli interessa più il risultato. Forse cosa non è piaciuto proprio è qualche ripartenza che abbiamo subito nel primo tempo, dovuta non tanto all'errore tecnico che ci può stare, ma al fatto che non abbiamo riaggredito la palla. E cosa mi è piaciuto? Vedendoli da più vicino, forse mi è piaciuta la tranquillità con cui i ragazzi riescono a gestire ai momenti anche quelli più brutti. E questo dà la dimostrazione che forse quelli più agitati siamo noi in panchina o chi non è in campo. Per me è stato importante ripartire da Catania e sono molto contento. Noi andiamo lì per fare la nostra partita e per battagliare sicuramente e vogliamo fare risultato noi. Giocare al Massimino, l'ho già detto in qualche intervista, è una cosa straordinaria. Giocare con 15.000 persone ti viene la voglia di giocare, di dare il massimo per questa maglia. In Serie D non è mai facile, sono squadre che comunque si chiudono dietro, altre che invece giocano bene, non è mai facile. Siamo stati bravi noi che comunque a vincere tutte le partite, che non è niente facile, nessuno ti regala niente.